Eccomi, Souser. Aspettavo di vederti, Shu, ed eccoti puntuale come sempre. Spero che tu non voglia batterti con me. Io sono la stella, l'unica stella. Gli altri sono solo satelliti che girano attorno alla mia luce. La morte non mi ha mai fatto paura. Sono pronto a confrontarmi con la tua tecnica, Souser. La mia stella è quella della benevolenza. Mi divertirò un po'. Ho sempre amato vedere l'attacco dell'airone d'acqua di Nanto e sarà l'ultimo spettacolo. Siccome lo sfinante si orienta con l'udito, gli diamo la possibilità di orientarsi meglio. Prendi, amico. Colpo dei piedi taglienti di Nanto.